un mercante che aveva tre figlie doveva andare in viaggio per certi suoi negozi disse alle figlie prima di partire vi farò un regalo perché voglio lasciarvi contente ditemi cosa volete le ragazze ci pensarono su e dissero che volevano oro argento e seta da filare il padre comprò oro argento e seta e poi partì raccomandando che si comportassero bene la più piccola delle tre sorelle che si chiamava giricoccola era la più bella e le sorelle erano sempre invidiose quando il padre fu partito la più grande prese l'oro da filare la seconda prese l'argento e la seta la diedero a giricoccola dopo pranzo si misero a filare tutte e tre alla finestra e la gente che passava guardava in su alle tre ragazze le passava in rassegna e sempre gli occhi di tutti si fermavano sulla più piccina benne sera e nel cielo passò la luna guardò alla finestra e disse quella dell'oro è bella quella dell'argento è più bella ma quella della seta le vince tutte buonanotte belle e brutte a sentir questo le sorelle le divorava la rabbia e decisero di scambiarsi il filo l'indomani diedero a giricoccola l'argento e dopo pranzo si misero a filare alla finestra quando passò verso sera la luna disse quella dell'oro è bella quella della seta è più bella ma quella dell'argento le vince tutte buonanotte belle e brutte le sorelle piene di rabbia presero a fare a giricoccola tanti sgarbi che ci voleva la pazienza di quella poverina per sopportarli e nel pomeriggio dell'indomani mettendosi a filare alla finestra diedero a lei l'oro per vedere cosa avrebbe detto la luna ma la luna appena passò disse quella che l'argento è bella quella della seta è più bella ma quella dell'oro le vince tutte buonanotte belle e brutte ormai di giricoccola le sorelle non potevano nemmeno sopportare la vista la presero la rinchiusero su un granaio una povera ragazza se ne stava lì a piangere quando la luna perse la finestrella con un raggio le disse vieni la prese per mano e la portò via con sé il pomeriggio seguente le due sorelle finavano da sole alla finestra di sera passò la luna e disse quella che fila l'oro è bella quella dell'argento è più bella ma quella che è a casa mia le vince tutte buonanotte belle e brutte le sorelle a sentir questo corsero a vedere su in granaio giricoccola non c'era più mandarono a chiamare un astrologa che strologasse dove era la sorella l'astrologa disse che giricoccola era in casa della luna e non era mai stata tanto bene ma come possiamo fare per farla morire chiesero le sorelle lasciate fare a me disse l'astrologa si vestì da zingara e andò sotto le finestre della luna gridando le sue mercanzie giricoccola si affacciò e l'astrologa le disse vuole questi begli spilloni guardi glieli do per poco a giricoccola quegli spilloni piacevano davvero e fece entrare in casa l'astrologa aspetti che gliene metto uno io nei capelli disse l'astrologa e glielo cacciò in capo giricoccola diventò subito una statua l'astrologa scappò a raccontarlo alle sorelle quando la luna tornò a casa dopo il suo giro intorno al mondo trovò la ragazza diventata statua e prese a dire ecco te l'avevo detto di non aprire a nessuno mai disubbidito meriteresti che ti lasciassi così ma finì per averne compassione e ritirò via lo spillone dal capo giricoccola tornò a vivere come prima e promise che non avrebbe aperto più a nessuno dopo un po le sorelle tornarono dall'astrologa a chiederle se giricoccola era sempre morta l'astrologa consultò i suoi libri magici e disse che non capiva come mai la ragazza era di nuovo viva e sana le sorelle ricominciarono a pregarla di farla morire e l'astrologa tornò sotto le finestre di giricoccola con una cassetta di pettini la ragazza a vedere quei pettini non seppe resistere e chiamò la donna in casa ma appena ebbe in testa un pettine eccola ridiventata statua e l'astrologa scappò dalle sorelle la luna rincasò e a vederla di nuovo statua si inquietò e gliene disse di tutti i colori ma quando si fu sfogata le perdonò ancora e le tolse il pettine di testa la ragazza risuscitò però se succede ancora una volta le disse ti lascio morta e giricoccola promise ma figuriamoci se le sorelle e l'astrologa s'arrendevano venne con una camicia ricamata la più bella che si fosse mai vista a giricoccola piaceva tanto che volle provarla e appena l'ebbe indosso diventò statua la luna stavolta non ne volle più sapere statua com'era per tre centesimi la vendette a uno spazzacamino lo spazzacamino girava le città con la bella statua legata al basto del suo asino finché non la vide il figlio del re e ne rimase innamorato la comprò a peso d'oro la portò nella sua stanza e passava le ore ad adorarla ma quando usciva chiudeva la stanza a chiave perché voleva essere lui solo a goderne la vista ma le sorelle dovendo andare a una gran festa da ballo volevano farsi una camicia uguale a quella della statua e mentre il fratello era fuori con una chiave falsa entrarono per toglierle la camicia appena la camicia fu sfilata giricoccola si mosse e tornò viva le sorelle per poco non morirono loro dallo spavento ma giricoccola raccontò la sua storia allora la fecero nascondere dietro una porta e aspettare che tornasse il fratello il figlio del re non vedendo più la statua fu preso dalla disperazione ma salto fuori giricoccola e gli raccontò tutto il giovane la portò subito dai genitori presentandola come la sua sposa le nozze furono subito celebrate e le sorelle di giricoccola lo seppero dall'astrologa e morirono di rabbia immantinenti ben, bene jó Westernaupti ben, bene, sono ti felicit buti ben, bene, bene, i canimi ben, bene, bene